The Ugly Duckling Il brutto anatroccolo One day in summer, mother duck sits on her seven eggs and waits for them to hutch. Un giorno d'estate, mamma Anatra si siede a covare le sue sette uova e aspetta che si schiudano. One egg is very big and different from the others. Un uovo è molto grande e diverso dagli altri. Crack! The eggs open and out come one, two, three, four, five, six little yellow heads. Le uova si aprono ed escono uno, due, tre, quattro, cinque, sei piccole testine gialle. Mother duck is very happy, but there are seven eggs. Where is the last duckling? She wonders. Mamma Anatra è molto felice, ma le uova sono sette. Dov'è l'ultimo anatroccolo? Si chiede. The big egg opens and out comes a big, grey, ugly duckling. Quack! Quack! L'uovo grande si schiude ed esce un anatroccolo, grande, grigio e brutto. Quack! Quack! You look so different from your brothers and sisters, says Mother Duck, worried. Sei così diverso dai tuoi fratelli e dalle tue sorelle, dice Mamma Anatra preoccupata. The next day, Mother Duck takes the ducklings to the lake. Il giorno dopo, Mamma Anatra porta gli anatroccoli al laghetto. They all jump in the water. One, two, three, four, five, six little ducklings and one big, ugly one. Splash! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei piccoli anatroccoli e uno grande e brutto. Splash! We don't want to play with him. We don't like him, say the little ducklings. The ugly duckling is very sad. Non vogliamo giocare con lui. Non ci piace, dicono gli anatroccoli. Il brutto anatroccolo è molto triste. He runs away through fields. When night comes, he is very tired and he stops near the water to rest. Scappa via attraverso i campi. Quando arriva la notte, è molto stanco e si ferma vicino all'acqua per riposare. In the morning, two wild ducks arrive. Who are you? Where are you from? Why are you here? They ask him. Al mattino, arrivano due anatre selvatiche. Chi sei? Da dove vieni? Perché sei qui? Gli chiedono. Go away, they say. You are very ugly. He sits down near some bushes. Some hunters arrive with their dogs. One of them sniffs him. Vattene! Esclamano. Sei proprio brutto! Si siede vicino a dei cespugli. Arrivano dei cacciatori con i cani. Uno di loro lo annusa. The duckling closes his eyes. But the dog walks away. l'anatroccolo chiude gli occhi, ma il cane se ne va. Sono così brutto che non mi vuole mordere, pensa. The duckling walks and walks until he arrives at a cottage. L'anatroccolo cammina e cammina finché arriva ad una casetta. In questa casetta vive una vecchina con un gatto e una gallina. La vecchina non vede molto bene e pensa che l'anatroccolo sia un'anatra selvatica. I hope you lay lots of eggs. But he lays not a single one. The hen doesn't want the duckling there and scares him. Spero tu faccia tante uova. Ma lui non ne fa nemmeno uno. La gallina non vuole l'anatroccolo lì e lo spaventa. If you can't lay eggs, you are good for nothing. The ugly duckling wants to run away. Se non sai fare le uova, non servi a nulla. Il brutto anatroccolo vuole scappare via. Così decide di andarsene. È autunno e cadono le foglie. Un giorno vede quattro bellissimi uccelli bianchi con colli lunghi e grandi ali. Oh, voglio volare con loro! Esclama. Winter comes and it's very cold. The poor duckling looks for some food. But he is very tired and falls in the snow. A farmer finds him and carries him home. Arriva all'inverno ed è molto freddo. Il povero anatroccolo cerca un po' di cibo, ma è molto stanco e cade nella neve. Un contadino lo trova e lo porta a casa. Come home with me and meet my children, he says. The children want to play with him, but the duckling is so scared and he falls off the table. Vieni a casa con me a conoscere i miei bambini, esclama. I bambini vogliono giocare con lui, ma l'anatroccolo è così spaventato che cade giù dal tavolo. L'anatroccolo cade nel burro e poi nella farina. La moglie del contadino è furibonda. The children laugh and try to catch him, but the duckling flies away. I bambini ridono e cercano di prenderlo, ma l'anatroccolo vola via. È primavera ora e ci sono fiori dappertutto. Il contadino decide di liberarlo vicino allo stagno. The duckling is now a big bird. He flies up in the air and sees three beautiful white swans swimming in the water. L'anatroccolo ora è un grande uccello. Vola in alto e vede tre bellissimi cigni bianchi che nuotano nell'acqua. He wants to swim with them, but he thinks he's so ugly that they will want to kill him. Vorrebbe nuotare con loro, ma pensa di essere così brutto che lo vorranno uccidere. The duckling is sad and he thinks, why am I so ugly? L'anatroccolo è triste e pensa, perché sono così brutto? Suddenly, he sees his image in the water. He is a beautiful white swan. Improvvisamente vede la sua immagine nell'acqua. È un bellissimo cigno bianco. He swims happily in the water together with the other swans. The ugly duckling is now very happy with his friends. Ora nuota felicemente nell'acqua insieme agli altri cigni. Il brutto anatroccolo ora è molto felice con i suoi amici. Tutti possono vedere che non è più un brutto anatroccolo, ma un bel giovane cigno. A little dictionary. Autumn, autunno. Bush, cespuglio. Cat, gatto. Dog, cane. Duck, anatra. Duckling, anatroccolo. Ugly, brutto. Beautiful, bello. Egg, uovo. Farma, contadino. Flower, fiore. Hen, gallina. Neck, collo. Pond, stagno. Snow, neve. Spring, primavera. Summer, estate. Swan, cigno. Water, acqua. Wing, ala. Winter, inverno. Big, grande. Grey, grigio. Happy, felice. Sad, triste. Tired, stanco. White, bianco. Wild, Selvaggio, selvatico. Yellow, giallo. And now, some verbs. Ed ora, alcuni verbi. To fall, cadere. To fly, volare. To play, giocare. To run, correre. To scare, spaventare. To see, vedere. To swim, nuotare. To walk, camminare. Bye bye!